No, Grimpa! No, Grimpa! Siamo in stazione e blocchiamo tutto! 21 agosto! No, Grimpa! Non ci fermerete mai! No, Grimpa! No, Grimpa! 21 agosto! Qua, qua! No, Grimpa! No, Grimpa! No, Grimpa! No, Grimpa! No, Grimpa! No, Grimpa! Qui c'è chi prova la temperatura di sto cazzo! Fermi! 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 Io le mani salto a me! Abbiamo bloccato porta...